Qua dentro te va? perché ti vanno a fare colore o no? Sì! Sì! No! No! Non lo devi fare, non lo faccio! Sì! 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 Ah! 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 Sì! Sì! Uff! Stai in cielo, ovvi arriva! Stai in finestra, vuoi, sei tu! Siamo fuori la finestra e siamo fuori chiari! Siamo fuori chiari. Non è che non spiega, non spiega. Un po'. Non spiego. Non spiego. Ma hai come? Non spiego. Ma sai, non spiego, ma si spiego! Sì, non spiego! Mi stio! Ma sai ora? Facciamorare, facciamorare! Facciamorare! Bucca! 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 A l'altro! Guarda le città! Guarda, la città per favore. Guarda! Guarda che ne va, guarda che ne va! Guarda! Guarda! E' la sull'erba! No, perché poi lo scotch la rende pesante, hai capito? Si, sull'erba, quindi si fa poco l'erba. Sono cadute! Andate due! Andate! Andate qua che pergo l'ommelara, là! E' vicino alla carta! All'erba sembra un'erba come la polizia! Chi me lo spiega? Votabilega, si prega! Ora chi voti? Bo! Regan! Ora Belen prima chi? Megan! La roba magica, sim, sala prima! Il microfono molti si offrono! Io sono un simbolozzo come il codice PIN! In alto, come dopo il check-in! E' la luce! E' la scimmia! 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 Prendo e non puoi! E' la scimmia! E' la scimmia! E' la scimmia! rumorempio! ambulance sow Stergi con D formotitetto! E' la scimmia! E' la scimmia! E' la scimmia diare! E' la scilla! E' la scimmia! E' la scissa, emozioname! E' la scissia. E ho servito! E' la scimmia! Grazie a tutti.